Lo Zodi 105 presenta Zodi 105 presenta In collaborazione con l'accampamento di San Donato Milanese L'uomo che ha passato la vita nella purcheria Detentore di una delle giostre più in voga degli anni 90 L'uomo che ha la casa con le rotelle Lui è Zlatan, il Sinto L'uomo che ha la casa con le rotelle No, niente, era uno scherzo Lo facciamo, tu ti diverti così C'hai 50 anni Ma vendi crack normale come fanno tutti No, dai, cosa seria, hai preso il maiale Sì, l'ho preso quello che dava fastidio alle nostre p***gine L'ho ammazzato No, ma maiale per il matrimonio di sua fila No, è vero, per il rito Perché quando si si sposa in zingaria bisogna masturbare più Esatto No, adesso chiamo, dai Pronto? Sì, pronto, salve Mio nome è Zlatanorei Tu conosci me? No, chi è? Allora ti spiego Praticamente io ho zingaro di zingaria, no? Sì, però non rispondo Perché vedi, tu parti con un bè Allora tu sembra che vuoi fare litigio Invece no, non è vero? No, sei caldo No, voglio il nome No, io ho bisogno di maiale Tu hai maiale? Perché praticamente il matrimonio di mia figlia, no? Sì Si sposa tipo tra due mesi Sei contento che si sposa mia figlia? Grazie Grande notizia, no? Sì E allora praticamente quando mia moglie si disse Il nostro rito, no? Praticamente di sposarsi Sì Si fa che tipo dice Se io te amo per tutta vita, no? Si toccano tipo Coglioni di toro Ma io non ce l'ho, io c'ho solo maiale, amico mio Scusa, il coglione di maiale, scusa, sbagliato Ma io non ce l'ho, i coglioni di maiale Come non ce l'ho, tu? No, perché noi ma ce li amo solo femmine, solo scrofe, capito? Ah, tu solo Solo scrofe perché Il maschio deve essere cazzato, poi puzza, capito? Non li usiamo noi maschi, li usiamo solo le scrofe Solo tua madre allora, scusa Solo tua madre Eh, tu sorella Poverino Ma io buonasera Sei pronto? Salva Tu fa allevamento Guardi, i titolari non ci sono in questo momento E allora che cazzo rispondi del telefono? Tu stai fuori, allora fatti bubattona Non metti del rispondo del telefono, no? Ti ha ascoltato Sei pronto? Tu fa allevamento di porcella? Eh, c'è il macello, noi ha capito Sì, perfetto Allora, se vedi che tu un po' goloide se sente Ascoltami, allora ti spiego, no? Allora, mia figlia e io zingaro di zingarina, no? Praticamente, nostro rituale Quando i figli si sposano, no? Noi portiamo durante cerimonia Granda maiala Ma non granda maiala come cicciolina Granda maiala che... Capite? Eh, ma noi altri non fanno quelle robe lì No, non deve fare tu Lo devo fare io Zetto, rincoglionetto Fa parla a me e poi parla tu Che cazzo devi pretesa? No, no, parla proprio Eh, Zetto, contadino Pronto? Pronto? Io ho parlato prima con vecchio E mi ha messo giù il telefono E io, guardi, pazienza non ne ho tantissima, no? Eh Eh No, non c'è niente da ridere Io sembra che ridere io Non è ridere, no? Eh Allora ti chiedo Io per favore Magari lui è vecchio rincoglionetto Quindi io rispetto vecchio di italiano Capito? Eh Allora ti spiego Praticamente io faccio del matrimonio di mia figlia, no? Sì Il giorno di liberazione Così lei va fuori di colione Capito? Eh, vabbè, ridere Però è vero, capito? Allora, e praticamente Lei prima faceva mignotà Ma adesso Adesso praticamente sposarsi Sia con magnace, no? E allora adesso noi facciamo rito Si chiama trimonio Di accampamento E praticamente Quando si fa rito in nostra famiglia, no? Si fa sposalizio Sì Prima si prende, vabbè, ovviamente Pistola Si spara a nonno vecchio No Che si fa E poi si prende grande maiala Eh Grande maiala Ma non maiala come Bella e Rodriguez Maiala come Capito? Eh, sì, sì, lo so Eh, allora noi prendiamo grande maiala E quando lei ci dice sì, no? Eh Ci si tocca a pestolino di maiala Mamma mia, eh, vedi? E noi zingara facciamo così E quindi Lo voglio sapere, no? Sì Per fare masturbazione a vostro maiala, no? Quanto costa? Eh, no, non è che vendiamo i maiali Eh, ma allora se lei me lo porta Mia figlia ci fa mezza secca quando si sposa Poi dopo io riporto No, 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 non si può fare questa cosa, questa da noi Io pago quanti soldi vuoi, eh? Niente a pagare, niente a manca pagare Non si può Scusa Noi non facciamo il lavoro questo Più o meno quanto costa maiala? Eh, non lo so Quanto costa 5, 6, 700 euro Eh, io te ne do 2.000 per farci fare mezza secca Ma vedi tu se uno non può fare secca maiala Ma che rito è? Non lo so Che rito è? È così, è così Anche in Calabria si usa, eh? Ma non è vero Fanno la sega al maiale Sì, sì, sì No, la fanno i cognati, agli amici Che schifo Non voglio immaginare un matrimonio a casa Caligiuri Allora Conoscendovi, ma no